Diciamo allo ristorante. Raduno Tunni, terra nemica. 3, come dei mongoli figa. Raduno Tunni, sensore, terra nemica. E' il terzo mi ha andato, guardate. E sotto ci sono le fighe. Raduniamo sulla bella figa. Oh, sputani. Bella figa. Porco! Dio, ma bravo di anche il puttana! Ma io non ho vietato di run. Torniamo al bullying. Dai, ti cacciai con il vero giorno. Ah, ti dai. Rilane. Dove? Ciao! No, tu, tu? Uh... Zuma, le fighe. I sti andiamo a vivare una tre ore. Ma non vogliamo decidere di cerchi del numero. ma io adesso devo chiede non si chiuderemo no no ha chiamato qualcuno eh eh pari di chiuderemo non lo devi fare perchè è l'unico non lo vedo che le fighi sono lunghello c'è stato scappato dai cazzo cazzo di merda spingi e c'è stato tutto c'è stato uno tu mi dico ma è sto parlando è sto parlando stava no non lo sto parlando la città la caccia inizia la caccia alle parete alla caccia alla parete ora la caccia adesso le belle p su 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 miro carmen allora dammi un attimo eh sto partito ah eh dove sono andiamo a prenderle andiamo alle porte con gara a carrelli spesa con dentro l'euro magari vuoto ecco i nostri gioielli madonna che bello questo allora il bus è preparato il gigolo ma c'è qualche tipo di lungo ma c'è vero ebbè